Buon insegna Buon insegna Ancora Buon insegna, tiro Prete, Buon insegna Buon insegna ha segnato Uno splendido tiro di Buon insegna Di sinistro Buon insegna, ottavo minuto Italia 1, Germania 0 Drammatica partita fra Italia e Germania Per l'ingresso in finale Buon insegna ha saltato Passaggio, Rivera Prete, Rivera ancora 4 a 3 4 a 3, gol di Rivera Che meravigliosa partita Ascoltatori italiani Non ringrazieremo mai abbastanza I nostri giocatori per queste emozioni Che ci offrono, guardate Rivera L'ha vinta che spilancia Maier Sono Roberto Buon insegna E ho fatto un gol nella finale della Coppa del Mondo Quattro volte contro il vento due Occhi miti e naso Che divide il vento Occhi neri e sere Guardano il pavè Buonanotte Qui è Radio Raptus E io sono Benassi Ivan E forse lì c'è qualcuno che non dorme Beh comunque che ci siete oppure no Io c'ho una cosa da dire Oggi ho avuto una discussione con un mio amico Lui Lui è uno di quelli bravi Bravi a credere a quello in cui gli dicono di credere Lui dice che se uno non crede in certe cose Non crede in niente Beh non è vero Anch'io credo Credo nelle rovesciate di Bonimba E nei riffs di Kate Richards Credo al doppio suono di campanello del padrone di casa Che vuole l'affitto ogni primo del mese Credo che ognuno di noi si meriterebbe di avere una madre Un padre che siano decenti con lui almeno finché non si sta in piedi Credo che un inter come quella di Corso Mazzolo e Suarez Non ci sarà mai più Ma non è detto che non ce ne saranno altre belle in maniera diversa E va su Ancora E va su E va su E va su E va su Grazie a tutti. Grazie a tutti.